Grazie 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 Salta a sinistra 1 2 2 2 2 2 2 2 2 2 3 3 2 3 2 2 3 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 2 3 3 3 2 3 2 3 2 3 3 3 3 3 2 3 2 2 3 2 3 2 3 4 3 4 4 4 5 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 6 5 6 6 5 6 6 6 6 6 6 7 6 7 2 8 6 6 7 7 7 8 8 8 8 8 8 9 9 9 8 9 9 9 9 9 10 9 10 9 10 10 10 10 10 10 10 11 10 10 11 11 11 12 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 13 13 14 15 15 15 15 15 13 15 15 15 15 16 andiamo a fare e' un'altra parte dai Robi dai andiamo ragazzi forse va ecco due prima basta Sazzo! Oh! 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 Sazzo! Sazzo! Oh! Forza! Oh, adesso, adesso, Adelano Cagli! Ditto pure! Vai! Tanta! Oh! Oh! Dai! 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 Forza, forza Elena, che dai! Stai primo, solta! Solta! Stai primo! Stai primo, solta! Stai primo, solta! Stai primo! Avanzo! Vado, vado! Vado! Stai primo, vado! Grazie, vado! Vai, vado! Noi, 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 noi! Diamo, diamo, diamo! Dai, dai, dai! Bossa! Bossa! Buongiorno! Buongiorno! Dai, dai! Bossa! Bene, dai, dai! Bossa! Bossa, bossa! Dai, primo! Parto! Abbi! Zero! Uno! Due! È buono, vai, buono! Un libero! Un libero! Dieci prima! Prima due! Due! Vai, vai, vai! Copri! Go! Go! Andiamo! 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 Forza, forza! Ora prima, eh! Andiamo, andiamo! Andiamo, andiamo! Andiamo, andiamo! Forza! Andiamo! Andiamo, andiamo! flaw divieto Noi! Noi! Noi, la mano! Noi! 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 Buongiorno! Così, 3, 4, 4, 4, 5, 6, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 9, 10. Lo andiamo, vediamo il mentire! Lo andiamo, vediamo! Grazie a tutti! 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 Grazie! Grazie a tutti! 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 andiamo, andiamo, andiamo andiamo, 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 andiamo andiamo andiamo, andiamo, andiamo andiamo uno, due, go andiamo andiamo, andiamo andiamo, andiamo forza forza andiamo, andiamo andiamo Andiamo! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Forza, forza! Grazie a tutti! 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 Andiamo! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie! Andiamo! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Andiamo! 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 ! Andiamo! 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 Andiamo!